Io non voglio fare una presentazione, un'introduzione alla presentazione troppo lunga, perché normalmente sono ballosissime quando si parla di un libro sempre. Il libro è bello leggerlo, più che sentirne parlare. Però un minimo. Allora, io mi sono scritto anche vale modo a dire bullet points, anche dell'introduzione, perché che dopo mi dimentico. Io amo gli scrittori memorialisti, il libro è sui ricordi. Faccio un esempio di uno scrittore memorialista che io uso sempre, è un mio riferimento costante, Giorgio Bassani. Bassani, alla fine della vita, ha dimenticato tutto, ha avuto una patologia e praticamente perdeva la memoria a zolle, a spicchi. Da un certo anno ad un altro non si ricordava più niente. E questa è una cosa terribile per uno scrittore memorialista. Anche Cesare Pavese era uno scrittore memorialista, anche se con un altro tormento e un'altra profondità rispetto a quello che era Giorgio Bassani. Pavese non ha fatto in tempo a dimenticare tutto, perché ha voluto mantenere di fronte a sé il filmino della sua vita fino all'inizio del viaggio più lungo. È voluto partire con tutto davanti. Il libro che presentiamo questa sera è quindi un libro sul ricordo, è un libro sul meccanismo del ricordo, sulla sensazione del ricordo, sul ricordo della sensazione, anche sulla gioia del ricordo, anche sulla patologia del ricordo. Perché il ricordo può essere un piacere, ma può essere anche un grande dolore. Dipende un po' da tante cose. Quello che io ho scritto, ho cercato di scrivere in questo libro, ma che spero sia scritto anche in altri libri, è che il ricordo ha un ritmo, come tutte le altre cose. Ha un ritmo, ha un beat. Beat è scritto B-E-A. E questo ritmo dipende anche, il ricordo, siccome è una cosa che si fa dopo, a posteriori, dipende anche dal momento in cui si ha il ricordo, in cui si pensa al ricordo, in cui il ricordo torna alla mente. E dipende dal momento, dipende dal mood, stato d'animo, si dice, stato d'animo del momento, dipende se dalla compagnia che chi ricorda ha in quel momento, o dipende se è in compagnia, oppure dalla solitudine. I ricordi in solitudine sono diversi dai ricordi in compagnia. E, con loro, che sono gli amici di una vita, loro suonano, abbiamo il ritmo è musica, abbiamo cercato di mettere insieme un giorno così, cioè abbiamo detto mettiamo insieme parole, pensieri e musica, quindi le note con le parole. E ci siamo scambiati qualche testo mio e i pezzi del loro repertorio e ci siamo trovati dopo un periodo per vedere se saremmo riusciti a raccontare le stesse cose in maniera diversa, io con le parole, loro con le note. Forse le stesse cose, poi non necessariamente le stesse cose, perché un testo va bene con diverse musiche e una stessa musica può accompagnare anche testi
testi differenti. Ho distribuito un foglietto dove ci sono i titoli dei frammenti, come giustamente ha chiamato Rita, dei frammenti che leggerò e che loro hanno intonato. Tutti quei fatti, che siano pensieri, che siano appunto ricordi materiali, sono tutti assolutamente veri. Qualsiasi parola, qualsiasi cosa, è qualcosa che fa parte di un processo che appunto in assoluto è ricordo. Come avrete fatto caso, l'orchestra manca della sezione ritmica, non c'è contrabbasso, non c'è batteria, non c'è banjo, non c'è basso tuba, non ci sono tutti quegli strumenti magnifici che facevano il tempo, che facevano l'armonia nel jazz o nella musica contemporanea. Questo non è casuale, è perché vediamo se l'armonia, l'accompagnamento lo dà il ritmo che è intrinseco nella narrazione e anche il ritmo che è interiore al ricordo. Poi volevo ringraziare Rita Venturelli per questa possibilità che ci ha dato, volevo ringraziare l'Istituto che ci ha dato questa possibilità di così, raccontare le nostre cose in questo posto bellissimo. Ringrazio i collaboratori di Rita Venturelli, che sono Gino Scipione e Francesca Maselli, che ha avuto la pazienza di scambiare messaggi con testi, errori, correzioni, rievi. È stato tutto, c'è un grande male quando si fanno queste cose. E ringrazio soprattutto i miei amici che mi accompagnano questa sera. Abbiamo fatto una cosa del genere qualche un bel po' di tempo fa, quindi ci ritroviamo adesso dopo un bel po' di tempo, perché io abito qui, loro stanno in Italia. E ringrazio tutti gli amici che sono qui, che sono venuti dall'Italia, sono cose commoventi. Per introdurre volevo dire che Stefano Ricci sarà alla chitarra elettrica e alle fantasie, mentre Giorgio Conte suonerà il flauto, il sax tenore, con intensità e si occuperà anche della direzione dell'orchestra. Sempre un'orchestra. Partivamo la mattina da San Sepolcro in R4. Estate piena, il mondo e la vita compresi nella giornata di sole davanti. Passati a Pecchio e a Qualagna, la gola del Furlo verso Pesaro e Fano, ecco le spiagge poco infestate da ombrelloni, anche sabato o domenica d'agosto. Da quelle parti si arriva alla spiaggia per sottopassi spisciacolati e puzzolenti che attraversano la ferrovia alle spalle del mare. Velocissimi che volano verso nord e verso sud, che urlando al passaggio si lasciano dietro polvere, che sfumano lontano in un soffio, in un fischio, lungo e leggero. La giornata è clamorosamente bella, sotto il sole, nell'acqua fresca, scivolare nel sogno, stesi sull'asciugamano. Il colore dei suoi occhi, la sua pelle bagnata, salata, il suo sorriso così, del tutto felice. Limbo di un istante che dura in silenzio, ma passa un treno che scuote la sabbia di sotto e scompiglia parole e pensieri. Si avverte di lontano il sibilo sulle rotaie,
inizia un contatto senza confine. I corpi si assecondano, si inseguono, uno sull'altro, uno dietro l'altro, uno dentro l'altro. Crescono palpiti convulsi, non esiste più niente, solo lei. Il suo respiro cresce, diventa rantolo. Si affollano brevi, concitate domande.
Anche quando tutto rimane episodio, istante, come la notte d'estate.
Poi, domando ogni facile malinconia, cercare un lampo in altri occhi, un altro universo sconosciuto dove perdersi di nuovo. E ancora sogni, luoghi, vicinanze. L'eterno presente diventa vortice che ti porta davanti al mare di notte con gran luna, a bestemmiare forte il cielo, a sentirti mancare qualcosa che chiami con 100 nomi diversi, estenuante filastroca di parole senza senso. Sulla spiaggia l'umidità della notte spegne i sogni, li bagna di freddo mattino deserto. D'improvviso fioriscono gli ombrelloni. Accendi una sigaretta, in testa ronza, petulante, la stessa canzone. Chiudi gli occhi e sorridi senza motivo. Apri gli occhi, che bravo. Riesci a modulare la densità del fumo, godere del calore di quel piccolo urto sulle tonsille. Forse hai dimenticato cosa ti ha portato lì. Forse non ti importa più. Dei momenti di felicità qualcuno nemmeno si accorge. Qualcuno invece si vergogna, nascondendosi dietro incredulità o scaramanzia. Nel frattempo invecchia senza mai sciogliersi nell'istante in cui niente potrebbe contaminare e diminuire l'irripetibile sensazione del bello assoluto. Sera, il pensiero del suo corpo anche sotto la doccia, di quei momenti senza tempo che seguono ogni volta più belli. Certi pensieri fanno sorridere ora nel ricordo, passeggiando anonimi per i vicoli pieni di vento di Città di Castello, un pomeriggio freddo d'inverno, seguendo il fluire spontaneo dei pensieri, silenzioso come uno sconosciuto. Netto come il calore del cielo. Fuori, il rumore della domenica pomeriggio, rare macchine verso la campagna, gente fuori al bar, bicchiere in mano e radiolina. No, niente radiolina. E l'eccitazione che fa
tenerezza di una frotta di ragazzi e ragazze alla prima uscita in discoteca, colore scalpito. Un altro pensiero. Felicità era anche salire sui gradini di legno di un vecchio vagone ferroviario, color grigio ardesia, la scritta FS bianca, inclinata lungo il fianco, che sembra in corsa anche lei. Il viaggio solo di pochi chilometri, vissuto come un'avventura, ogni istante sperando non finisse mai. Poi, ogni pensiero come ogni viaggio sfuma nell'altro e immagini, pause e rumori sembrano di un film costruito da un programma di editing dell'immagine. Ma cosa mette i pensieri uno dietro l'altro? Scomposto, scordinato, barcollante. Piacere di pochi. Parole
rimaste pensiero, irrecuperabili, vissute un attimo e presto scomparse. La poesia richiama scienza e lettere, arte e diritto, ma soffre la legge di esclusione del tempo, l'impietoso sterzo del destino. La poesia di tutti, che solo ad alcuni arriva sulla punta delle dita, rimasta nell'indistinto fino a quando non viene riconosciuta la pagina del fortunato che, invece, l'ha fermata, l'ha scritta, l'ha raccontata. Altri l'hanno solo rincorsa, senza raggiungerla, affannati dalla vita che non lascia un momento di luce sulle rime della giornata, sui passi del tempo, le sue manifestazioni, allegorie. Ingegnere idraulico o magazziniere, scrivi parole, manifesto di dolore, bandiere speranza di una generazione, rifugio di perseguitati. Quelli che non dormono, pensando alla luce nel cielo, a un momento della giornata cui nessuno ha fatto caso, che hanno raccolto il ripetersi di magie in momenti diversi della corsa. Cammini seguendo la sottile armonia delle piccole cose, fatta di pause, di inviti, di smarrimenti. Indovinare poesia significa spendere giorni, entusiasmi e malattia, cercando assonanze anche dove non ce n'è alcuna. E trovarla infine, come un incontro fortuito, estemporaneo, come un piccolo incidente. Piccoli sono
domenica pomeriggio al bar della discoteca. Il Cuba Libre diluito dal ghiaccio, in pista fotogrammi come flashback di visi che si nascondono fra i lampi delle stroboscopiche. Tutti che cercano la vicinanza di un corpo sconosciuto, caldo, unico, inebriante, mix, odore di pelle, nicotina, acqua di colonia, deodorante spray. Intanto tutto si sbriciola inesorabile, come un vecchio foglio di un vecchio giornale. E va di moda il termine paranoia, che ci riempie la bocca, che suona così intelligente. Io non resisto e mi tuffo in luci e ombre alternate della disco. Poi ci sono i lenti, che se va bene capita di finire sui divanetti di velluto rosso cupo, magari nelle zone più buie, nascoste, dove sono possibili vicinanze più vicine. Mille frasi di circostanza per non dirsi di essere lì tutti per lo stesso motivo. E ci si ritrova teneramente sfiorandosi, e ci si ritrova furiosamente avvegliati, e non ci si muove da quella poltrona stropicciata, solo qualche sigaretta nervosa succhiata con forza, sguardi furtivi, finti dolci. Le ultime note sulle luci dei faretti bianchi fissi, grazie a te, grazie ai tuoi baci infiniti, sono stato al centro del mondo per un lungo istante. Sul banco domani mattina l'idealismo kantiano, lo studio di funzioni, i bradisisti, le leggi della termodinamica. Seduto per strada, aspetti un autobus che arriverà di certo tardi, canterellando le classiche canzoni senza speranza di quelli come me, ben dentro la seconda parte della corsa. Romantici, patetici, sfigati. Felice di una felicità.
felicità malsana e sopravvivi di piccole soddisfazioni passeggere che ti sei costruite tutte da solo. Consapevole, vai verso una trappola a sfidare la tua paura. Finiti i sogni, finita la fantasia dell'amore per l'amore, finisce anche l'illusione, che dura un tempo diverso per ciascuno, come il piacere prima, come il dolore dopo, come l'insetto che, anche se riesce a fuggire, lo fa solo verso altre tele. Sensazioni, accadimenti, ma non hai idea di come, cosa sarà. Pensieri nuovi, imprevedibili, ti accompagnano impellenti, impazienti, in ogni momento della giornata. D'improvviso, il giorno e la vita si colorano di qualcosa. Non sai ancora cos'è, tutto così timidamente meraviglioso. Poi una nuova realtà, molto diversa da come te l'aspettavi, sostituisce l'aspettativa che ti è ricostruita, fragile compromesso fra il nudo fatto e l'evento riletto in un momento qualsiasi. Si cerca sempre un'assonanza, una similitudine, ma confrontando con i coetanei, con gli altri, tutto appare così diverso. E si va avanti per stagioni, si scoprono l'amore, la solitudine a tutti i costi, il bisogno di qualcuno. E ci si ritrova a guardare con occhi diversi, la diffidenza cresciuta dentro, senza farsene accorgere. I pensieri su quello che sarà hanno adesso un retrogusto amaro. I sogni sono di giorno in giorno più spesso in campo lungo, come un paesaggio del periodo romantico.
pensiero d'agosto, gesto appiccicoso nella notte che scuote l'atmosfera, il jukebox davanti al mare, Rimini, Pier Vittorio Tondelli. Tutto quel gruppo di attese e concrezioni di desiderio finisce come una cartolina che capita di rileggere, che fa pensare al tempo. Il tempo. Fermarlo in un attimo qualsiasi. Cosa è rimasto di quei gesti che non ti appartengono più, diventati momenti che ora sembrano di qualcun altro. La stessa immagine ritorna ogni volta con qualche particolare in più o in meno. Verità o fantasia, non importa. Il ricordo rimanda ad una situazione dello spirito che è stata tua per un attimo e che non lo è più, che ora non puoi, non vuoi neanche più condividere. Grazie.